E' la più bella! Seconda è qui! Ma che pazienza! Giulia Salemi! Grazie! Wow! Guardatela, guardatela! Prendete il celanale, dai! 1, 2, 3! E, Z, M, il mio stile è il stelle Di sacra, mi faccio un punta Premi, scollo e preparati a decollo E schede, B, incontrano, cambessa i C To, adoro, al collo sono oro Al corso, piaccio, a tutti quanti piaccio Giulia, salemi, arriva lei e premi Che vergogna ragazzi